SEMBRADO GLURIOSO Da tanti anni, vedendoci tra mezzo a questi malanni, approccio sull'ucilio una sportella nella mia colla. E con un paraduccio spalanghito, da diretti e sinistri ne smicciti. Puse rattolò la coccia e sbottò la rete. Danno un papetto. SEMBRADO che c'era la tavola accanto disse Sardù, c'è i cari tanti. Beh non vore. A faccio il gusto di te, mammi. Vedo un po' pto come sardò. Ma guarda il luogo mone che ho da tutt' e SEMBRADO che cacciò la cucciata dalla sportella, guardò, guardò poi disse Hai ragione, ragazzo mio, che desolazione, oh che brutta piazza è andata, disfaciolata, ma chi l'ha ridotta la mano in veloce? Chi sa, non è tanto quello che si dice, va trova Cristo in mezzo all'europeano senza quadrina, di debito non è 2 milioni, ma l'uaglio sa è che l'uaglio non ha credito neanche per una lira dalle banche, e l'uaglio andando sta pagando, e da vent'anni sta sospettando il pavolo corso, l'acqua, un po' di luce, ma non c'è sardoce ancora nessuno, tutto fa palato. Iudando al Consiglio è diventata una torre di Babel, dopo un ragione non è stato buono di fare niente di nuovo, che il Comune sempre lo trova, e altri non si vede che l'uaglio e l'uorologio. Eh, Pietro, povero piazza mio, che sciogra gli ha toccato a trascinare, malardotte, più male governate e disperate. Ma non bevono a due, perché lì signora che ti lascia colma di tesoro, che vado al Comune, non si trova, non si muove? Perché non si argomisce fra loro per soccorrere l'artire, che si muore da fame, che non dà manca la fatica, signora Dio? Ma andali fino per trocciare queste progette, se fra loro stanno qui in e chitta, dice che ha fatto pace. Ma non ci ha credito, perché non va. La terra è diventata cinque mei, il mio padre non conosce più il mio figlio, l'amico è figlio. E come le cortilla stanno i fratelli? La cucina un po' corre più le cose, la gioventù è troppo scandalosa. Non ha credito manca la religione e il mio caffone. Se sento le mammucce, ancora è nata, è rinviata, ma non è l'anima d'annata. Le cuntadine all'occhio se non piove, che ora si trova l'uovo, che ora è scarsa di sementi. E' ricca con tanta provvedenza che gli amano, se ti ha pulito i sindi, non è mai continto. E' vecchio, fratello. Ma ti ha pensato che se la ce li fa? Cosa vuole il progresso? Stai a gustirtela. E ciò che succede, io te l'arrete. E' calma, fratello, caro fratello. Io pure a Roma, stai a gustare chi sta facendo le cose storti. Ma che faccia questo? Chi ti rispetti più questo tempo a questo? La cuscienza si è allargata a sita, dalle mie. E se la chiesa nostra è maltrattata, la colpa è della razza scuricata. Io ci fai feste e poi per penitenza gli amano. Ma lascia me fa ma, che le barbone me le tinga cignite. E cacchedono che gli amano in mente di schiupare per volandrà, che una chiesa lo manda a sanatella. Sembra che si faceva una rosatella, che si faceva lo sportello l'ogiorno a quella, e si era un rozzo tutto dispiaciuto di tanta scimata che avevo d'ora, in questo paia sasù. Che dal guai non si scambia mai. ? ? Astro Germany shifting e